Nel mio giardino ho raccolto per te i migliori fiori. I migliori, eh, però, Luca. Cosa mi rifili? I migliori fiori. Dove è andato? Eh? Ti piacciono? No, mi piaci tu vestito così. Ma come? In un secondo. Ma questi? E adesso? Sono bellissimi, eh. Bellissimi, davvero. Stupendi. In realtà, Caterina, non è che sono proprio i migliori, però devi sapere che l'amore non è sempre tutto rose e fiori, no? No. E anche a volte, quando sembra tutto perduto, basta un attimo, Caterina, guarda qua, basta solo un attimo, un piccolo, un po' di magia e tutto può tornare di nuovo come era prima. Eh? E quindi ci troviamo da passare da Vattene Amore a chiamarci Trottolino Amoroso. Mamma, che poeta storico oggi. Prego.